Mentre percorriamo il Canal Grande, avvolto in questa sua luce d'erba bagnata, vi voglio raccontare una storia atroce. Agli inizi del 1500 viveva, non lontano di qui, un Luganeguer, cioè un salumaio di nome Biasio, famoso per le sue salsicce, in dialetto veneziano luganeghe. Purtroppo queste luganeghe, apprezzate in tutta la città, le faceva mescolando carne di maiale e, ahimè, carne di bambini. Un giorno, secondo quanto racconta una cronaca del tempo, un operaio dell'arsenale scoprì in una di queste luganeghe una piccola falange di bambino. Immaginatevi il raccapriccio e l'angoscia di questo povero uomo, che corse subito a denunciare il malvagio assassino. La condanna fu rapida e spietata. Il salumiere venne giustiziato, squartato ed esposto al pubblico perché tutti sapessero che la giustizia del doge era implacabile. La riva, dove sorgeva il negozio di questo scellerato, fu chiamata, e si chiama tuttora, Riva di Biasio. Via, via di qui. Per dimenticare questa storia terribile, fuggiamo da questo luogo di orrori. Inoltriamoci nelle calli di questa città labirintica, dove anche le strade sono arabeschi. Via, via di qui. Nascondiamoci dentro questi meandri fatti di linee tortuose, di linee spezzate, di svolte, di curve, di ponti ora dritti ora storti. E per non perderci nell'intrico delle calli, guardiamola un po' dall'alto questa città, che se sappiamo avere pazienza ci fa sempre dono, dopo il groviglio delle strade, di uno spazio aperto. Eccolo lì, lo spazio aperto promesso. Siamo giunti in campo San Giacomo dell'Orio, con la sua bella chiesa antica. Entriamo insieme, e insieme ammiriamo queste colonne ora levigate, ora scabre, questi archi solenni, questi capitelli ancora in parte dorati, questa luce fioca tutta insidiata da presagi d'ombra. È tempo adesso di avviarci verso il termine ultimo del nostro itinerario. Dopo il luogo dell'orrore, prepariamoci a vedere il luogo di un umile incanto. E questo incanto non avrà bisogno delle nostre parole. Esso parlerà da sé, con le sue voci fatte di pietre consunte, di intonaci corrosi, di piante, di fiori, di silenzi sonori e d'acque lucenti.